leggi? Metti Tarzana al piede! Ma con che cazzo ci mosse? Questo per fare gluteo, mattina consoli, metti tuo gluteo, salina di 5 centimetri, ma fai sabi! E quando fa, semplice da buttare! Occupata sul spazio, la premere il tuo giardino, quando viene un amico, il tuo piazza, il tuo è molto comodo, very cool, e tu stai, per fare bicicletta, questo è bicicletta, così, in soli 10 minuti al giorno, la bicipite sarà veramente la bicipite che tu senti. Quando lei al mare, quest'estate prende la tintarella, sarai invidiata a tutti i tuoi amici, amiche. E potrai anche tu metterti su Facebook così, tipo di Piazzolo, ricorda! Niente, salici!